Oggi parleremo del dolore qui a livello delle tempie, che però si può irradiare anche verso l'alto, formando anche spesso una sorta di casco, diciamo, che comprime, o un peso che sentiamo insomma qui in zona della testa. Sono Leonard Coleman, osteopata dell'Alto Adige, e questi dolori che vi ho appena descritto spesso nascono proprio da una contrattura dei muscoli della masticazione. In particolare parliamo, come vediamo nell'immagine, del muscolo pterigoideo mediale, che poi andremo a vedere meglio, che si trova qui all'interno diciamo, della mandibola. Poi sull'esterno abbiamo il massetere e infine qui abbiamo il muscolo temporale che copre le tempie. Questo muscolo temporale ha poi connessioni, diciamo, si espande sopra il cranio e ha connessioni col muscolo temporale dell'altro lato. In particolare tutti questi muscoli che vi ho nominato creano una sorta di fascia che si estende, come dicevo, da sotto dalla mandibola e poi decorre lungo tutto il cranio. Questa fascia, che ha un po' questo aspetto qui che vediamo in viola, come vedete si aggancia sia inferiormente che poi veramente prosegue lateralmente, coprendo tutto il bordo qui laterale della mandibola, e si estende, come dicevo prima, proprio lungo tutto il cranio. Quando questa fascia di muscoli quindi è troppo dura, troppo contratta, troppo tesa, è chiaro che proprio può esercitare una forza compressiva sul cranio, che poi noi percepiamo come dolore. Ovviamente cosa sono le cause? Tante, nel senso, può essere un problema di bruxismo, quindi durante la notte continuiamo a muovere, questa era adesso la mia di mandibola, a muovere la mandibola, e quindi diciamo tutti questi muscoli continuano a lavorare. Oppure ad esempio anche senza magari muoverla siamo spesso così contratti, quindi sia durante il giorno che durante la notte. Questo ha come, diciamo, vantaggio che perlomeno non ci consumiamo i denti rispetto a se continuiamo naturalmente a muovere la mandibola, però comunque avremo una contrattura, una contrazione qui di tutta questa fascia, insomma, di muscoli che vi ho appena fatto vedere. In altri casi può essere semplicemente anche proprio un appoggio non corretto della mandibola sulla mascella, e quindi magari c'è una leggera differenza, ma anche di veramente pochi millimetri, o anche meno di un millimetro, dove poi i denti non appoggiano bene, e quindi la mandibola cerca continuamente di trovare una sorta di posizione di riposo, ma non la trova, e quindi continua un po' a muoversi, no? Il corpo continua a cercare un equilibrio. Questo, come dicevo prima, può poi naturalmente portare anche proprio al consumo dei denti. In questo caso vi consiglio comunque di andare al vostro dentista, odontoiatra, proprio per verificare che non ci sia una simmetria di questo genere, perché spesso poi basta anche già un bite, anche un bite notturno, per livellare, diciamo, per ristabilire un po' questo equilibrio, e quindi la smettiamo poi di continuamente iperattivare tutti questi muscoli. Però ovviamente se ormai già da anni avete magari questo vizio, sia per una ragione o per l'altra, di contrarre sempre tutta questa fascia muscolare, comunque questi muscoli, il tono di questi muscoli sarà alto, e quindi bisogna un attimino andare a rilassare tutta sta fascia muscolare, così che si riduce la tensione, e quindi che tutti questi muscoli non comprimono più il nostro cranio, no? E quindi anche naturalmente diminuiscono questi episodi di dolore. Per questo andremo adesso a trattare questi muscoli, e cioè inizieremo con col pterigoideo mediale, quindi come vi ho fatto vedere prima. Adesso
questo muscolo si trova qui all'interno dell'angolo mandibolare, quindi semplicemente qui vi posizionate lateralmente, se volete anche con indice e pollice, sentite subito l'osso, quindi faccio vedere qua, sentite qua, scusate, ecco l'osso, l'angolo mandibolare, e semplicemente sull'interno andate a cercare un po' dei punti fastidiosi. Quando l'avete trovato rimanete lì sopra, quindi io adesso mi posiziono, potete farlo anche su entrambi i lati contemporaneamente, infilo sotto i miei pollici, mi ancoro intanto qui lateralmente e vado un po' a cercare questi punti fastidiosi, e quando poi ne ho trovato uno semplicemente rimango sopra, o aspetto che si rilassa, che non sento più, diciamo, fastidio, oppure posso anche fare magari dei piccoli movimenti rotatori, o insomma su e giù, giusto per diciamo espandere un po' l'area di trattamento, oppure posso anche aprire e chiudere un attimino la mandibola, oppure anche traslarla a sinistra e a destra. Rimango su qualche minuto, fino a quando proprio sento che lentamente il fastidio, diciamo, può anche essere un po' doloroso, cala. Quello è il momento in cui il muscolo si è rilassato. Secondo punto, qui sul massetere, quindi qui lateralmente, faccio di nuovo vedere. Qui adesso siamo sul bordo esterno, sul lato esterno della mandibola. Per trovarlo è facile, basta che stringete, serrate i denti, e qui sentite subito sotto le vostre dita come si contrae il muscolo, e poi naturalmente di nuovo rilassiamo. E poi anche in questo caso potete trattarlo anche bilateralmente, quindi simultaneamente su entrambi i lati, anche qui o con le dita, oppure se preferite anche proprio qui con l'ipotenar, quindi la parte, diciamo, questo è il tenar, questo è l'ipotenar, semplicemente qui sentite questo osso pisiforme, e potete anche questo appoggiarlo proprio sul punto che avete trovato prima, e anche in questo caso apriamo e chiudiamo, oppure anche, anzi in questo caso vi consiglio solo di aprire e chiudere, è più facile e si sente per bene, e aspettiamo anche qua un paio di minuti fino a che si rilassa. Terzo punto, i muscoli temporali, quindi qui semplicemente di nuovo stringiamo i denti, anzi come prima, e sentiamo sotto, a livello del tempio e sotto le nostre dita, come si contrae il muscolo. Anche qui o con le dita o con gli ipotenar, e facciamo la stessa cosa, apriamo e chiudiamo la bocca. E quando aprite la bocca sentirete proprio come di solito come peggiora, diciamo, come diventa un po' più fastidioso il punto, semplicemente perché aprendo la bocca voi state allungando il muscolo. Quindi se è corto è normale che dia fastidio. Vi consiglio di ripetere questi 3 punti su ciascun lato almeno una volta al giorno, e rimaneteci veramente un paio di minuti, così che veramente siamo sicuri che la tensione si riduce. E vi consiglio comunque di farlo per almeno alcune settimane, proprio affinché non trovate più punti dolorosi e fastidiosi. Come dicevo prima, se c'è un problema alla base come l'appoggio sbagliato, oppure anche in alcuni casi anche proprio stress, dove anche durante il giorno magari siete sempre lì tesi, ovviamente dovreste cercare di farci un po' più attenzione. Mi raccomando, l'appoggio durante il giorno dovrebbe esserci sempre un po' uno spazio, diciamo, non dovremmo mai toccare i denti, cioè quando siamo a riposo i denti al massimo un pochettino si sfiorano, ma non deve mai essere una cosa così, perché lì è chiaro che
si creano insomma questi fastidi. E come dicevo, per le altre cause come l'appoggio sbagliato, andate dal dentista o l'odontoiatra perché vi dia un attimino anche lui un controllo. Per oggi è tutto, se avete domande postatele nei commenti. C'è sempre la possibilità di avere un mese gratuito l'accesso alla Physio Coleman app, dove per ogni area del corpo c'è un programma di autotrattamento con la Physio Coleman Gun e anche un programma attivo, quindi di rinforzo e di allungamento a seconda dell'area interessata del corpo, insomma, di dove si trova il problema. Per più informazioni le trovate nella descrizione.